La vedete questa foto? Ecco, quel bambino sono io. È la prima e ultima volta che parlo di me. Io non c'entro niente con quello che vi andrò a raccontare. In questa foto ci sono io, con la mia mamma, mia zia e mio zio, che mi porge un bicchiere di birra. Mi è sempre piaciuta questa foto, ma non perché c'entrassi qualcosa io. Poteva esserci anche uno dei miei cugini al mio posto. Mi piace solo perché mi permette di immaginare mio padre, seduto lì di fianco a me, che si alza, prende la macchinetta fotografica e decide di regalarmi questo scatto. Quello è il suo occhio, è la sua ironia e mi manca parecchio, soprattutto nel periodo storico attuale, dove va per la maggiore l'autodocumentazione e dove tutti sono protagonisti. Se ci riesco e se ne sarò capace, proverò a raccontarvi di personaggi che esulano dal periodo attuale e che sono, sinceramente, maledettamente e fortunatamente autentici e fuori dal tempo, almeno per me. Se siete anche voi di quelli che preferiscono piantare pannocchie al posto del prosecco e che si chiedono ancora il perché con 2 gocce di pioggia la gente sparisca, cari ascoltatori, questo pezzo del buon Wallace fa proprio per noi. If I say that I got something bad to give, it won't make you gather here. No, sit down there. You see now who I am through the bullshit that I've said, 'cause words are sharper than a knife, more when they're awful than wise. And I've got my tongue spoke a way out to go. Oh, and in silence when was time to be spreading the punchline, but we got luck on our side. The light since the sun is still shining, colored by the light. Where is gone your love tonight? A bit more deep. Can feel you shifting and fight in your sleep. Since when you don't know me, I no more pain. I can't close my eyes. Come near and scream.